Dopo 120 minuti non c'è ancora un vincitore tra Lazio e Bodo. E per alcuni versi, dopo l'andata, non è neanche un epilogo così negativo, ma dopo questo percorso, dopo questi 90 minuti, non voglio rimanere col cerino in mano. Ecco, adesso li vedremo insieme i calci di rigori. Sì, li commentiamo insieme. Prima però fatemi fare un rewind, riavvolgere il nastro, partendo anche dalla gara di oggi pomeriggio, dove la Fiorentina ha fatto quello che doveva, in parte complicandosi anche un po' la vita, perché quando l'ho vista sotto col Seli ho detto ma che sta succedendo? Non scherziamo, per favore, anche voi cercate di stare quieti, calmi. E poi però alla fine è arrivato come al solito la zampata di Moise Kean, che è un attaccante quest'anno, l'abbiamo detto tante volte, ma non è che per questo motivo in qualche modo bisogna contenersi, no, invece no, dobbiamo essere straripanti nel valorizzarlo come lui si esprime in campo, ragazzi. 23 gol stagionali, un giocatore che l'anno scorso, nella passata stagione, è vero, non aveva giocato tantissimi minuti, oltre 600, ma è passato da 0 a 23 gol stagionali. Ma guarda, non bilanciamola tanto proprio dal punto di vista soltanto dello score sheet, no? E, con personalità è trascinatore, è giocatore su cui poi la squadra può fare affidamento, sa che anche nel momento di difficoltà lo vedi e lui con quella ferocia, ma lo si vede un po' sul volto che è differente, però un altro giocatore di cui invece mi sento di dover spendere due parole è Mandragora, forse anche in questo caso sarò ripetitivo, Mandragora ragazzi, eh, a me piace perché in entrambe le fasi è presente. Ragazzi, per Mandragora è quinto gol in conference, è un giocatore che c'ha il vizietto, un giocatore che attacca l'area, appunto si inserisce. Ho visto la più bella azione della giornata, la conclude lui, forse potendo fare anche un po' meglio, ma nasce da Fagioli, tacco per Goodmanson, palla in mezzo, bellissimo, no? Il pallone in aria e poi non riesce a dare angolo al colpo di testa, ma c'è, è presente, mi piace senza ombra di dubbio. Deve la Fiorentina assolutamente, soprattutto in virtù della gara col Betis, perché è quella la vera prova. Io che la Lazio passasse il Selie, no, quasi non dico che lo davo per scontato perché non bisogna dare mai nulla per scontato, perché comunque è un quarto di conference e per quanto qualcuno dirà tante squadre magari non sono competitive, sì, la Fiorentina è più forte del Serie, sì, la Fiorentina è nettamente superiore alla Serie e lo ha anche dimostrato perché poi è vero che qualcosa è concesso, ma di occasioni ne ha avute tra andata e ritorno. Però devi giocare, cioè, le partite vanno giocate. Adesso, però, è proprio col Betis che io mi aspetto di vedere la miglior versione della Fiorentina. E se esce la miglior versione della Fiorentina, secondo me ce la si gioca. Secondo me ce la si può giocare tranquillamente, fermo restando che più attenti e più accorti nella fase difensiva, perché alcune volte ci sono delle amnesie. Sul primo gol, per esempio, tra Parisi e Comuzzo, ho lasciato un varco incredibile con tre passaggi di fila in verticale, ti arrivano in porta. No, ecco, questo onestamente no. Anche il secondo gol, qual è stato il secondo gol? Che mo non mi ricordo neanche. Questo è il secondo gol. L'ho completamente perso il secondo gol. Non ricordo il secondo gol. Che pure è stata una cavolata. Se non sbaglio, Pongracic. Se non sbaglio, c'era di mezzo lui. Comunque, bisogna un pochettino essere più accorti e meno fragili. Però avanti la Fiore per il terzo anno consecutivo, almeno semifinale, potrebbe fare 3 su 3 in finale, sarebbe clamoroso con la speranza poi che cambiasse l'epilogo, ovviamente, ecco. Vediamo con questo Ken trascinatore
De Gea in porta, Mandragora al centrocampo e tanti giocatori interessanti con Gudmundsson che poi no, si riprenderà il posto. Io ribadisco, col Betis voglio vedere la miglior Fiorentina possibile. Se la vediamo ci divertiremo. Ragazzi, e adesso invece andiamo a Lazio Bode, ci vedremo in diretta questi rigori e vorrei tanto che questa prestazione, quella biancoceleste, venisse premiata con la vittoria, anche perché ho visto un paio di robe che veramente non mi sono andate giù da parte dei norvegesi, perché vedere l'allenatore che per perdere il tempo calcia via il pallone da sotto il naso del giocatore biancoceleste. Ste robe fatte dagli allenatori mi danno un fastidio incredibile. Bello vedere i giocatori della Lazio o lo staff. No, tutti sulla linea, incredibile sto muro che hanno formato sulla linea laterale, incredibile. E no, non mi è piaciuta quella roba là, non mi è piaciuta per nulla. Anche alcuni giocatori del Bodo, troppe macchiette, si buttavano una certa. No, queste cose che veramente devono essere lontane dal calcio e poco piacevoli. Per il resto, dopo che in qualche modo la Lazio dopo che si è messa bene in campo, no? Ha avuto quei 3-5 minuti d'assestamento dove il Bodo quasi quasi sembrava di nuovo partire a razzo come nella partita d'andata, ma dopo quei 5 minuti d'assestamento la Lazio ha veramente martellato, anche a costo di concedere qualcosa in alcune circostanze, assolutamente sì, però ha martellato tantissimo. Il secondo gol secondo me arriva anche con colpevole ritardo, ecco, chi è Oghe? Attenzione, andiamo a vedere il primo rigore. Arriva anche con colpevole ritardo. Eh, Oghe. Mandas! Bene, però calma, non esultate già troppo. E a proposito di Mandas, ragazzi miei, è vero che sul 3, sul 3 a 2 forse poteva fare un po' meglio, ma non era semplice perché comunque l'impatto di testa dell'attaccante Elmerson, come si chiama, che si è fatto pure buttare fuori ed è quello che si è sbagliato il gol allo scadere. Anzi, prima del 2-0, e lì è stato un po', no, lo snodo, no? Gol sbagliato col fatto clamoroso. Però Mandas veramente un paio di parate, ma di livello anche nell'uscita, quando va a chiudere gli spazi. Nel primo tempo su una palla buttata in me mi è piaciuto, è un portiere che dà sicurezza. Buono dia e siamo avanti. E, che dire anche, anche dell'atmosfera, 55.000 presenti allo stadio, 55.000 che alle lacrime di Nuno Tavares hanno applaudito, anche chiamati dallo stesso allenatore a farlo, tutta la squadra attorno a Nuno Tavares, giocatore che va anche coccolato perché stava avendo dei problemi incredibili, era partito a 1000, pazzesco davvero. E di Baroni vorrei parlare perché è proprio da lì, proprio dalle sue parole che segnato il 19 del Bodo. È proprio dalle sue parole che è partita la rimonta Lazio, perché ancora doveva finire la brutta prestazione dell'andata, bruttissima la prestazione dell'andata. Lui va dinanzi alla telecamera a dire al ritorno sarà una partita diversa, ma proprio con schiettezza, con franchezza. Al ritorno sarà una partita diversa, lancia subito il messaggio chiaro che era assolutamente fattibile e i giocatori l'hanno recepito. Quindi quelle parole di Baroni secondo me sono state davvero importanti. Poi fatemelo dire, il ritorno di Tati lì davanti, è vero che poi nel finale non ce la faceva più, ha dato veramente tutto, ma significa tanto il ritorno di Tati, significa tanto Isaac se ne è cresciuto tantissimo. No, non ci voleva. C'ha una sbaglia, era c'ha una giusto? Sì, il 20 c'ha una sbaglia e qui si apre l'altro capitolo. Alcuni giocatori che sono entrati, vabbè, Nuno Tavares che si vedeva non era al meglio, ok, ma alcuni giocatori mi aspetto di più.
Attenzione che Nosli non ha fatto male, anzi tra l'altro ha trovato anche il gol e qualche guizzo l'ha fatto vedere, però io mi aspetto qualcosa in più da, dallo stesso Ciaunà, ma aspetto un po' di più perché anche Dia stesso che ha fatto il gol, però Dia è un bel cavallone, deve fare meglio. Mandas spiazzato dall'altro lato, in questo momento addirittura è avanti il Bodo, però ovviamente la Lazio deve battere il terzo calcio d'angolo, incredibile. È quasi, come posso dire, è quasi ingiusto doverla decidere ai rigori una partita del genere. Per me è veramente quasi ingiusto. L'altro giocatore che volevo citare era Isaacsen, che per me è cresciuto tantissimo. Un altro cavallo pazzo, ragazzi, che va, attacca a forza. Se tirasse più anche col piede debole, col destro, quanto sarebbe temibile e pericoloso. Noslin, dai Noslin, non facciamo scherzi, Noslin, dai che non facciamo scherzi, il portiere che si muove, vediamo un pochettino Noslin, mamma mia, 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 che supplizio, mamma mia come l'ha battuto, mamma mia. Mamma mia, mamma mia, dove l'ha calciato? Ma dove l'ha calciato? Ma dove l'ha calciato? Mamma mia, ma dove l'ha calciato? Ci posso credere, non ci posso credere, non ci posso credere. È dura, ragazzi, è dura. Guarda, strano il calcio, no? Strano il calcio. Ha fatto 90 minuti clamorosi la Lazio, la stava per perdere, invece no, la vince nel finale. Poi sui calci di rigore, manda spalorete, pazzesco, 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 pazzesco. Adesso deve segnare per forza la Lazio per, per giocarsela all'ultimo rigore, altrimenti è finita. Pazzesco, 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 pazzesco. Il calcio è strano, lo dicevo, il calcio è strano, è proprio Guendouzi l'altro su tutti. Guendouzi paradossalmente potrebbe anche sbagliarlo il rigore perché veramente non cambierebbe nulla perché ha fatto una prestazione veramente a 360 gradi. Giocatore mostruoso, anche la percussione. Ecco, dicevo il gol di Dia è di Guendouzi che fa una percussione clamorosa. È veramente l'anima di questa squadra. Oltre a Rovella, clamoroso, ma Guendouzi ho visto delle robe. Guendouzi deve segnarlo, lo merita, lo merita. Quasi fosse il portiere mi toglierei dalla porta perché lo merita. E invece non si toglie, ma anche il rigore perfetto. Cioè aggiunge anche questo alla prova Guendouzi, anche il rigore perfetto. Adesso bisogna sperare in una parata di Mandas, no? L'ha fatta una, può farla di nuovo, deve farla di nuovo. Se così non fosse, il Bodo è in semifinale, incredibile. Non sarei per nulla contento. Ripeto, soprattutto per quel gesto dell'allenatore e per alcuni comportamenti in campo. Capitano numero 7, Berg. Vediamo un po'. Tra l'altro uno dei più qualitativi. Fuori! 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 Pazzesco, pazzesco quello che sta succedendo. Pazzesco quello che sta... Questa è una partita clamorosa. Questa è una partita clamorosa. Mamma mia, ragazzi miei. Mamma mia, mi volete fare... Mi volete... E io non oso immaginare in questo momento i tifosi laziali, ragazzi. Mamma mia. Comunque che... Comunque i calci di rigore... I calci di rigore sono i tiri di rigore, sono una crudeltà, sono davvero una crudeltà incredibile, incredibile. Tati Castellano, stanto cuore, forse anche Zoppo va a battere questo calcio di rigore. Bisogna segnare, bisogna segnare, bisogna segnare Tati, bisogna segnare Tati. Non ci posso credere, non ci posso credere, non ci posso credere. Mamma mia. Giustamente adesso in lacrime gioiscono i giocatori del Bodo, mamma mia, mamma mia. È quasi in lacrime anche Guendouzi dopo una prova
Enorme, enorme, enorme. Questo rigore che ti taglia le gambe. Era stanco marcio, Tati. Era stanco marcio. Era stanco marcio. Ragazzi, doveva andare così. Dispiace, tanti giocatori della Lazio, tanti, tutti ormai, è ovvio, rammaricati. Resta un'enorme prova, enorme cuore. L'hanno ribaltata con tanto sacrificio, tanti giocatori. Andrebbero citati tutti, anche lo stesso Lazzari, tanti che hanno fatto davvero bene. Dispiace. Pesa la brutta partita dell'andata, ma neanche tanto, perché la brutta partita dell'andata poteva finire anche peggio. E invece la Lazio l'ha sfruttata l'occasione di essere viva. È andata anche sul 3-0. E forse lì, no? Poi è mancato. Si è stirato l'allenatore che ride. Mi sta proprio antipatico, ragazzi. Va bene, ragazzi. Non lo so. Pazzesco, pazzesco e doveva andare così, doveva andare così, serata che poi non finisce con l'epilogo che ci aspettavamo e che volevamo, ma la prova c'è stata, le ultime due partite della Lazio, il derby e quello e la prova la partita di stasera ci dicono che questo gruppo deve andare avanti così. Non vi fate venire idee strane, non nella maniera più assoluta, non fate venire idee strane, vi prego, per favore. Signori, un grande abbraccio, buonanotte, signori miei, buonanotte.